Hanno seminato il panico in pochi minuti, ma la loro fuga è durata meno di un'ora. Sono stati arrestati a tempo di record dai carabinieri i 5 banditi che attorno alle 21 di ieri hanno assaltato il magazzino Tupperware di Via delle Industrie a Ponzano. Sapevano che il lunedì sera era il momento della raccolta del denaro degli agenti di vendita. Dopo aver fatto irruzione, pistola alla mano, hanno sequestrato un'addetta alle vendite. Si sono fatti consegnare da un impiegato il bottino, circa 20.000 euro in contanti. Al piano superiore dell'edificio era in corso una convention. Un uomo tra i presenti, un 49enne dipendente dell'ULSS, è accorso dopo aver udito le urla delle donne al piano di sotto alle prese coi componenti del comando. Una persona che era presente all'interno del magazzino, che ha cercato di fare una reazione, è stata subito violentemente colpita al capo con il calcio della pistola. Quindi questo ci ha fatto capire che ci trovavamo di fronte a dei professionisti molto determinati e che per portare a termine la loro azione criminosa non badavano anche a usare la violenza. L'uomo colpito con il calcio della pistola è stato soccorso e portato in ospedale, dove ha ricevuto una prognosi di 15 giorni. Subito è partita la caccia ai rapinatori, scappati a bordo di una Panda bianca rubata e poi ritrovata nei pressi del cimitero di Villorba. Ma a quel punto il dispiegamento di forze che era alle loro calcagna era davvero imponente. Oltre ai carabinieri di Treviso e Montebelluna, anche la polizia stradale di Venezia e i militari del nucleo investigativo del capoluogo lagunare. Con il comando provinciale di Treviso e il comando provinciale di Venezia avevamo in corso un servizio antirapina e quindi abbiamo potuto sfruttare immediatamente e prontamente numerose pattuglie in loco. I rapinatori sono 4 siciliani ed un campano, risiedono tutti in provincia di Venezia, tra Mestre e Spinea. La fuga di 2 di loro si interrompe a Treviso con l'arresto da parte dei carabinieri. A bordo della Punto Azzurra viene trovata la busta con i 20.000 euro. Gli altri 3 vengono fermati nei pressi di Mestre. Ora tutti e 5 sono in carcere a Santabona accusati di rapina.